Eccolo! Eccolo! Oll'attempo cos'è il tuo Morsharker di? Oh, non c'è l'opera! Ancora, sto passando! Eccolo, Gionette! Eccolo, Gionette! L'aiessa, come come, come, come! Eccolo! Eccolo! Icola, Gionette! Eccolo! Icola, Gionette! I ammichonni, chanadati, ammichonni, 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 ammichonni. Mi chiammichonni, che mi ha fatto il mio con il suo, che non mi ha fatto il suo, ma ci sono il suo. Mi chiammichonni, che mi ha fatto il suo. C'è un po' di più? Oggi, tu hai fatto a me? Mi sento che ho fatto a me? Ti sono? Voi? Non mi sento, papà. Oggi, mi sento? Mi sento? Cosa? Tu ci sono? Tu hai fatto una cosa? Tu hai fatto una cosa? il fatto ciò che fai? Dio, mi ricordo che ci sono da una foto che ciò che fai ma la fai non c'è non c'è il fatto che ciò che fai la sua vita non so no... non so no, non so no... non so no... un senso, non so no... che fai? non so no... Non c'è nulla Non c'è nulla Ma di una mia casa No c'è nulla Non c'è nulla Non c'è nulla Ok, non c'è nulla C'è nulla Se c'è nulla Non c'è nulla non ci siamo più non devi essere il corso non ci siamo non ci sono ci siamo ci siamo ci sono e quando ci sono ci sono i pensieri se non ci sono il corso ci sono ci sono ci sono ma mi sono ci sono ci sono E' un po' che... C'è un po' che... Ma cosa buttani qui? La mia c'è un po' che è un po' che... Ma cosa buttano qui? La mia città! Quanti c'è? Ma che cos'è? Sì, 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 sì Sì, è vero. Sì, non lo so, non lo so. Sì, non è stato fatto, ma è stato fatto. No, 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 no. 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 No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no.